Oggi stavo riflettendo su una cosa molto particolare Servono più pani Io ti spacco la testa Io sono Twilight Sparkle Si può sapere che fai Questo castello è semplicemente schifo Mi piace Ci siamo È il cazzo Bene, allora scendiamo Aspetta, potrebbe essere peloso E vai Benvenute Benvenute Andatevene via Mi sono cordiali Stronza Benvenute Perdona la mia domanda indiscreta Tu sei decapitata Non sappiamo cosa si nasconda dietro a quella porta FRIZI È un vero piacere avervi qui Che gioia Che noia Che troia Non vorrei apparire sfacciata Ma presumo che tu sia la principessa Scotti Cosa vi posso portare? Abbiamo Pinsu Secondo me il cartone è molto più gustoso C'è nessuno? VAMOS A LA FESTA VAMOS A LA FESTA VAMOS A LA FESTA Questo libro non è male Check out the enclosed instruction book Fortuna, un uccellino Ferito dalla fionda di un maschietto Ci sono alcuni miei amici che vorrebbero conoscerti Eh, io non saprei Sono venuti appositamente a incularti Sono la campiona E a voi, come va? Sgattaio l'alpuglio, raggiunge l'inquietante Un camini spazza camin Ottimo lavoro Se lasciassi il mio cutie mark Sarei davvero più passionabile È assolutamente impossibile Tutti i poni dovranno essere eliminati Tutti noi abbiamo talenti unici Non è possibile Guarda in che stato ho lasciato questo posto Sei una merda Allora, cosa ti ha portato qui? Sono venuta a chiedervi scusa Moondancer, sei davvero santa? Stai parlando col panni sbagliato Che cosa stai studiando ultimamente? Zesso? Cosa del genere? Twilight, stai bene? No, Spike Ti prego Vi chiami Oh, ma certo Ah, sei soltanto tu, Opel Un pony che ha preparato una canna Che forza Vi dico che la boutique vi piace Fa schifo Non avrei avuto la boutique Senza l'aiuto di Sassy Saddles Per mille bottoni bottonati Sono i pony di Ponyville Quando Sassy mi ha mostrato il suo culo L'ho assunta subito Come puoi vedere il primo punto carosello Per i pony? E queste porte non passano mai Mai, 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 mai Vaffanculo a voi Senti, ma quella Sassy non ti sta un po' pestando? Rarity? Pronta? Sì, sì, sono pronta Ole Mi piacerebbe vedere la sua reazione a questo abito Va bene Buongiorno Sono così felice di presentarle il suo Ho una bella sorpresa per te Non dovrai mai più scopare Cosa? No Sì Non è grandioso? Ho predisposto tutto quanto Libri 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 Hai detto Libri due volte Fai così eccitante Sono proprio fottuta Siete pronti? Potreste smettere con il buon bazzucamento? D'accordo Grazie Tutto questo non ha molto senso Io sono Twilight Ma in realtà siamo qui Ehi, aspettate un cazzo di minuto Quegli uffici hanno fatto un grave torto qualche tempo fa Prestatemi attenzione I buoni dovrebbero lottare senza senso Ho portato una torta Io adoro Peppelosetti Bentornata a casa Che ci fai qui? Te lo direi mia cara Io ti spacco la testa My little pony My little pony My little pony My little pony